Benvenuti amici di mattoscacco.com. In questo nuovo video oggi andiamo a vedere come il matto di Legal può funzionare, può non funzionare e come ve l'hanno sempre insegnato in realtà non è il matto di Legal corretto. Andiamo a vedere innanzitutto, per chi non lo conoscesse, di che cosa si tratta. Si tratta di uno scacco matto fatto da una successione di mosse che potrebbe capitare soprattutto a chi ha cominciato da poco lo studio degli scacchi. A questo punto, dopo le spinte dei pedoni centrali, c'è il giocatore con il bianco che attacca subito questo pedone. La teoria degli scacchi ha dimostrato come cavallo C6 sia una delle difese più solide in assoluto, anche se la difesa russa c'è il suo perché, anche questa può essere utilizzata. La difesa con D6 prende il nome di difesa Philidor, è un pochettino troppo passiva, perché è vero che dà azione all'alfiere campochiaro, ma è anche vero che l'alfiere camposcuro, per suo contro, rimane bloccato all'interno dei propri pedoni. Quindi il turno del bianco, che sviluppa anche l'altro cavallo, il nero anche il cavallo di donna, e a questo punto alfiere C4. Sappiamo che gli alfieri su C4, su B5 sono molto forti, quindi fin qui tutto normale, e adesso il nero decide di giocare alfiere in G4 per inchiodare questo cavallo e quindi attaccare, così si dice a raggi X, la donna in D1. Ora, nella maggior parte dei casi, il matto di Legal che conoscete si sviluppa dopo cavallo per E5, il bianco sembra che commetta una svista, cioè togliendo quel cavallo che è inchiodato, e se il nero dovesse abboccare arriva subito lo scacco matto con alfiere per F7, scacco, il re qui non può andare, unica casa, e dopo cavallo tutte le vie di fuga del re nero sono praticamente chiuse. Tuttavia nessuno prende mai in considerazione che cosa potrebbe accadere se il nero non abbocchi a questo sacrificio di donna. Quindi siamo in questa situazione, il bianco gioca cavallo per E5, e se il nero si dovesse accorgere che c'è un trucco, quindi anziché accettare decide, che ne so, di catturare questo cavallo con il suo di cavallo, dove attacca l'alfiere C4 e protegge l'alfiere in G4. Tra l'altro ora c'è un attacco diretto sulla donna, l'unico modo per salvare entrambi è giocare alfiere 2, e dopo questa situazione io devo dire che il nero sta molto bene, chiude l'apertura, anzi siamo ancora in apertura, però ha un pezzo in più, abbiamo 3 pezzi leggeri contro 2 pezzi leggeri del bianco, il nero sta benissimo. Quindi questo matto di Legal è solo un trucchettino che se il nero non se ne rende conto allora riceve scacco matto? No, c'è la versione migliorata del matto di Legal che bisogna assolutamente conoscere, e dunque ti faccio vedere le mosse dall'inizio. Vediamo qual è il corretto matto di Legal. E4 e 5, cavallo F3, D6, sviluppo del cavallo, alfiere C4, alfiere G4. Fin qui tutto come abbiamo visto. Ora dovrebbe arrivare il sacrificio del cavallo sul pedone E5, però abbiamo visto che non funziona, perché se il nero si rende conto cattura col cavallo e si ritrova con un pezzo in più. La mossa corretta ora da fare è H3. Chiaramente se ora il nero cattura non si può più fare alcun tipo di matto di Legal, ma se il nero volesse continuare a mantenere questa fastidiosa inchiodatura, ora si può fare cavallo per E5. Chiaramente se il nero cattura la donna, la partita finisce come prima. Cattura e scacco matto. Torniamo indietro. Che cosa succede? Che cosa è cambiato da prima? È cambiato che se ora il nero, anziché catturare la donna, decidesse di catturare il nostro cavallo, beh, ora è vero che minaccia questo alfiere, ma non c'è più l'alfiere in G4. L'alfiere si trova ora in H5 ed è catturabile dalla nostra regina. E tu mi dirai, beh, Christian, bel vantaggio, perché adesso c'hai 3 pezzi leggeri per il nero e 3 pezzi leggeri per il bianco. Peccato che il nero ora può catturarne un altro. E allora dov'è questo vantaggio? È che ora c'è una mossa, chissà se la vedi, ti lascio 10 secondi, il bianco riesce a riguadagnare materiale. Ok, per gli scacchisti che hanno un occhio attento l'avranno subito trovata. La mossa è donna in B5, triplice attacco sul punto B7, che è l'ultimo dei problemi.
cavallo e chiaramente re. Ora il nero deve pararsi con donna di 7, C6, ci sono varie possibilità, ma dopo questa successione di mosse siamo tornati in parità. Due pezzi leggeri a testa, ma se contiamo i pedoni abbiamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pedoni per il bianco e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pedoni per il nero, quindi un pedone in più per il bianco e chiaramente anche un vantaggio di iniziativa e di sviluppo. Ha un cavallo sviluppato, una donna centralizzata, la possibilità di giocare di 4, di 3, di arroccare corto, arroccare lungo, insomma il bianco qui ha tutto il gioco nelle mani mentre il nero dovrà giocare probabilmente in modo passivo, cavallo F6, alfiere 7, arrocchino e dovrà cercare di non perdere la partita, anche se il bianco ha veramente tanta iniziativa. Dunque, per riassumere velocemente, se vuoi provare il matto di Legal, e chiaramente deve andare proprio così la partita, ricordati che su alfiere G4 di non provare subito cavallo, perché altrimenti puoi rischiare di perdere subito, ma H3. Allora a questo punto, se continua a mantenere l'inchiodatura, allora sì che arriva o il matto di Legal, si accetta il sacrificio della donna, o comunque si entra in questa posizione dove dopo una serie di cambi abbiamo visto la posizione è assolutamente favorevole per il bianco. Bene, queste sono chiaramente lezioni per chi è all'inizio col mondo degli scacchi. Se vuoi migliorare velocemente non c'è nessun altro modo se non quello di riuscire a prendere qualche lezione da colui che ne sa di più di te. Allora ti invito a venirci a trovare all'interno della nostra accademia di Matto Scacco, academy.mattoscacco.com, perché troverai la nostra accademia, un ambiente dove poter entrare all'interno di un gruppo Facebook, fare domande, ricevere commenti sulle tue partite, vedere centinaia di lezioni di scacchi in ordine progressivo, partecipare agli incontri serali online. Insomma, sicuramente è una full immersion negli scacchi che ti permetterà di velocizzare il tuo percorso di apprendimento. Detto questo, io ti saluto e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!